vogliamo chiamare pure Salvatore Architravo. Allora, in mezzo a questi due ragazzini ci voleva un vecchio che ogni tanto ci regolarizzava un po'. Veniate. Per tenere una grande pazienza, Salvatore. Io mi scosto, anzi, mi piacerebbe che il finale lo fate tutti e tre. Sì. Te ne vai proprio tu? No. Se siamo fatti e te parlammi una cosa vera. Salvatore sta faticando la Luisa girata l'euro. No, tu lo volevi dire. Non volevo dire, Una volta che se non volevi dire non me lo dico. Io ho detto 1000 euro, c'è posti 1000 euro, a rosa è invisibile. No, ma non c'è audio che non si sente. Allora le nostre cose, tutte le cose che facciamo, bene o brutto, malamente o giusto, chi vietto sangue e fatica presa a noi è sto povero Aglione che tiene quasi 30 anni, però una tenetrice di tradizione, perché è uno che solo, sai cosa la famiglia amici domandi a isso. Vabbè, ma anche perché diciamo che lui ha la fortuna di avere un nonno che è un nome storico della canzone un nuovo napoletana, talento, un nuovo talento. il grande Mario Trevi, di per sé che è un cultore, anzi io a casa di Trevi ho trovato quello che non ho trovato nelle librerie, perché che molti anni fa, adesso non più, però molti anni fa aveva una sorta di museo della canzone. L'ha ridimensionato. L'ha ridimensionato, e ti ho trovato, ma veramente dei reperti storici che neanche, forse si potrebbe aprire un museo per quello che ha Mario Trevi. Quindi vedo da una famiglia dove gli è stato insegnato, lui è stato bravo ad apprendere e infatti per l'età che ha sa delle cose che dice, ma quanti anni tiene Salvatore? Il fatto che si è acculturato, il fatto che ha studiato, quindi perché Edoardo fa una doppia funzione, al di là che trasmettete delle cose che la gente vede e si consola perché si ricorda magari quando erano più giovani di 20 anni, 30 anni, ma state dando informazioni anche ai giovani d'oggi ed è importante perché allora, esistono le scuole, uno non si può, uno non può essere chiamato, voglio dire, maestro, se no, cioè non si può diventare maestro, ma in tutte le cose, anche nelle attività artigianali, maestro o master e così via, se prima non si segue un percorso. A volte la voglia di fare troppo in fretta. Ma guarda, io mo devo tutto, lo dirò sempre, la grande popolarità, la grande cosa io la devo a Telecapri, che ringrazierò sempre, perché se non fosse stato per Telecapri forse non nascevo Cafone, oggi io non sarei così amato dalla gente e ne sono felicissimo. A me il giorno in cui la gente non mi ferma più, non mi abbraccia, non mi masana, mi pigliava con due e muore, perché i campi per la gente e sa che la gente muove bene. Un Cafone è da gente. Io ho fatto cose nazionali, ho fatto Gomorra e la gente la mattina presto mi ha visto che era a Telecapri, perché era diventato terzo faraglione. Però così come mi difendo Telecapri fino alla fine, adesso a Telecapri mi promuove dalla mattina alla sera, quindi li stimo tutti quanti. Però l'antibiotico, quello che va a cogliere sicuro, che te le va addosso, te le va catarro, che ti fa sul slantoletto, e te le guarda perché hanno agarrato la vena rossa. E quelli là che stanno innanzi alla televisione con il computer non capiscono, ringraziano a Dio per me, e si sono sentono a Mario Trevi cantare quando aveva 20 anni, sono a Crispo Casolazzo, Alberto Selli quando non la rapugliava con i panzerotti e tremava con il microfono, ma hanno il tuo sangue e sanno aprire le mani. Ma infatti io mi sono rivisto in una trasmissione che era Cantagol dell'86, sì, i capi l'esagerato, che diceva, voglio dire, io l'ho visto sposito, sì. Capite, si è fatti vecchi, ti era segnato, ti sei fatto vecchio. No, allora, però la cosa importante, chi ci sta ascoltando, dovete sostenere questa iniziativa. Quindi prima Pino ha detto una cosa importante, dice noi abbiamo ancora tanto da recuperare, però ci servono anche i sostenitori, magari con cifre modiche, voglio dire, date la possibilità che vi sponsorizzate, e quindi un uomo questo su un bar tutto quanto, perché questa veramente forse a livello di audit è una delle televisioni che oggi, in un momento di piena crisi televisiva, perché oggi chi fa 3 milioni di telespettatori è super visto, no? In campagna ma no, perché adesso siamo qua, quindi date la possibilità, fate due cose importanti, vi sponsorizzate e date la possibilità a loro di recuperare altri reperti storici. Io mi permetto di Prego, però parla lì perché io mi permetto di aggiungere una cosa come rappresentante della mia generazione. Bravo! TV Edoardo
va sostenuta proprio perché deve essere scoperta dalla mia generazione. Perché in una città dove non c'è un museo che mantiene la memoria, TV Edoardo forse inconsapevolmente sta facendo un'operazione che forse non è stata ancora capita, però verrà capita dopo, come tutte le grandi cose. Quando escono uno non la nota, poi se ne rendono conto nel tempo. Quando Quindi muore Pine Cuba Ascoltiamo i Pine perché non può morto sta diventando importante per fare spiette di vita. E su questo augurio di Oscar Di Maio e su questo augurio di Oscar Di Maio salutiamo a tutti. Un saluto affettuoso dai fratelli Rogazzi, l'abbiamo detto in italiano, Bianco un fratellino. Sono buono. Casi tutti fratelli Rogazzi. Buona serata.